un tasso di disoccupazione da fare invidia ai paesi nordici, 2,6%, e questo è il dato relativo alla provincia di Padova, 4 decimi di punto inferiore a quello del Veneto, quasi 4 punti inferiore a quello nazionale. I dati forniti da Ascom sulla base dei rendiconti sociali di INPS relativi al 2024 fotografano una situazione incoraggiante per la nostra provincia dal punto di vista occupazionale. Cresce soprattutto il lavoro femminile. Su un totale di 446.000 occupati, 251.000 sono maschi e 195.000 femmine. In futuro avremo sempre meno persone perché l'inverno demografico ci farà portare ad una situazione difficile dal punto di vista lavorativo e occupazionale. Che le donne che in Italia hanno un tasso di occupazione minore che all'estero, in provincia di Padova invece siano occupate, è un dato importantissimo e che ci farà resistere per il futuro. In provincia di Padova il tasso di occupazione femminile è al 73,1% contro il 70,2% del Veneto e il 67,2% dell'Italia. Sull'alto tasso di occupazione influisce l'alta scolarizzazione delle donne. Ascom in questi anni si è inoltre impegnato alla certificazione della parità di genere nelle imprese padovane. Gender gap sia una situazione importante da coprire perché è importante che le donne nella nostra provincia, ma in tutta Italia, riescano a coprire questo gap che c'è rispetto ai sessi. Le donne sono impegnate principalmente nel terziario e trovano lavoro non solo nel commercio, dove la loro presenza è molto significativa, ma lo è ancor di più nel turismo. E dar un supporto alla famiglia in maniera tale che le donne possano lavorare è importantissimo e su questo anche il legislatore dovrebbe darsi da fare per riuscire a dare un qualcosa in più alle famiglie. Noi ricordo che come ente bilaterale sia del terziario che del turismo diamo parecchie risorse per coprire queste situazioni perché riteniamo che la famiglia sia importante.